Il Gimbal! Il Gimbal! Andiamo in esplorazione Il Gimbal! Once feeling and twice shy I keep my distance but you still catch my eye Pene pene Guardate la super nuova radio Oh my brother La prima sensazione è che è una radio pesante Molto pesante Il laccio è bilanciatissimo Lasciala, fa vedere come rimane bilanciata Beh però almeno non si chiude così Come si è il giusto Ma è il giusto Ma è l'anno che non mi sorrisi Ma è il giusto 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 E sono libero di uomini Hanno fatto il sequel Dopo V per vendetta Non so se si vede C'è Viti in merda Viti in merda Allora Due o tre lipo Quattro eliche rotte Un piccione morto Mio fratello disperato Perché non si trova bene Con la sua radio nuova Quasi piange perché Non si trova bene con la Nirvanas Nirvanals Comunque gli ho detto Può sempre venderla E prendersi la Taranis Sì Mi ha ritornato dentro Quattro il mio fratello Si è dimenticato La borsa già si toccando Con dentro Eeeh Tante caramelle Hihihi L'allarme è passato R è sessissimo L'allarme è passato Stiamo volando E niente Oggi per me Per adesso è finita Perché Non voglio spaccare l'erica Anche dall'altro Ma si ma tanto Ecco ci va vivendo Ci sono un carabino gigante Mi hanno paura dei mostri Scusate Perché se non ci vedono Ci hanno visto Ormai Ci hanno chiamato dai carabinieri Mani in alto Questa è un carabinieri Non potete capire Quanta merda Di piccione c'è E' più merda Che piccione E' qui un luogo di Non posso girare la camera Dio reglano Eh? Non posso girare la camera Mi metto di spalla Mi metto di spalla C'è una panchina Una borsa Guarda Cos'è che c'è dentro Guarda cosa c'è dentro Le caramelle Tante caramelle Le caramelle Le caramelle Guardiamo le caramelle L'ho trovata E' mille Caspera Che fortuna Che fortuna Di aver trovato Una caramelle La forma di tutto caramelle Però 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 Ma c'è Però La cosa Ha detto Mi ha portato Le caramelle Le caramelle Le caramelle Le caramelle Le caramelle Le caramelle Nel giorno della vicina Guardate quanti regali di merda La gente sta per fare Le caramelle Le caramelle Le caramelle